Si discorreggia Si discorreggia Si faccia un video? Video Si faccia un video Non lo so io Non lo so Mi riprendo anche a me faccio questo anno Division Mi ritroggio Se sono allo specchio Ma allora sei come un bimbo Così mi rispetta che sono con un specchio Fanno quelle pose Quelle pose strane I miei gruppi fosse maglie Non mi riesci a prendere la mano, non ho potuto reggerlo, inghissalo con le prezze. E qui, qui. Lo dò che lo vuole. Non c'è neanche caffè, porca trusa. Porca utente. E' piove. Ma non come piove, ma sempre come piove. Poi c'è che la mucca stai prendendo qui. Si buona. La mucca noce, era buona quella. La prossima volta la prendiamo. Fabio! Fabio! Tutto grigio. Che tristezza. Che testo è dolce. Guarda qua che ci entrostavano. E' un po' provetto, però, la margherita. Finito? Ecco perché è secca. Tardi. Non sei pronto? Non sei spiattinato? Lì, ma ti fai vero. Ti faccio un odore di dentro. E' lui, è il suo piatto. E' il suo piatto. Il suo piatto. Prendi l'accendino che proviamo. Noi! Non so. Noi! Non so. Non so. Non...